5,4,3,2,1, andiamo pa, destra più più 50, grande, destra media lunga, attenzione tonda, per, sinistra più più, 100, sinistra media attenzione, per destra più più, 100, alla zebra, sinistra media attenzione lunga, sinistra più lunga, 30, destra più più lunga lunga, chiude allo spiazzo, in, sinistra media attenzione, 50, sinistra più più, 100, sinistra più più, per destra media lunga, 50, destra più, 100, sinistra media lunga tonda, grandi, 50, destra più più, 50, destra media tonda, per, sinistra più lunga, in, tornante destro lungo, 100, destra più più, per, sinistra media attenzione, tonda, 100, destra più lunga, chiude al muro, per, sinistra più più, per, sinistra media attenzione, per, destra media attenzione, per, sinistra media lunga, lunga, tonda, 100, destra più lunga, chiude al muro, per, sinistra media attenzione, 30, destra più, per, sinistra più più, più, 100, bello cattivo, pa, destra più più lunga, chiude alla zebra, 30, sinistra media, per, destra più più, 100 a vista, sinistra più più, 50, sinistra media, 50, destra più più, in, sinistra media lunga, tonda, 100, sinistra media, 100, sinistra media, 30, destra media lunga, tonda, sinistra più più, in, destra media attenzione, per, sinistra più più lunga lunga, per, destra più più, 100, al rail, tornante sinistro, destra più più, 100, sinistra più più, 100, al rail, tornante destra più, attenzione, 30, tornante destro, sinistra più lunga lunga, tonda, per, destra più, 50, destra più più, 100, al cartello, sinistra più più, lunga lunga, chiude al giallo, bello cattivo, 30, rotto, tornante sinistro, bello cattivo adesso, pa, eh, destra più più, tonda, destra più più, per, sinistra più più, 50, destra più più, 30, al muro, sinistra più lunga, chiude al cartello, 30, destra media, tonda, 30, tornante destro, sinistra media, tonda, 50, destra più più, 50, destra più più, più, 50, tornante sinistro, grande pa, destra più più, per, sinistra più, 30, sinistra media, 30, alla zebra, destra media, attenzione, tonda, per, sinistra media, attenzione, per, per, destra più tonda, 100, destra più più, in, sinistra media, attenzione, 100, tornante destro lungo, bravo, sinistra più più, per, sinistra più più, per, destra media, 50, destra media, per, sinistra più più lunga, chiude allo spiazzo, 50, destra media, per, sinistra media, attenzione, 200, pa, vai, vai, grande, grande!